Solo ieri sono scoppiati 6 incendi nel territorio veneto che hanno devastato boschi interi. Oggi le fiamme hanno divorato altre zone, il rogo più grave nel Vicentino. Questi 3 mesi di siccità hanno contribuito all'innesco degli incendi anche gravi. La mancanza di pioggia e il vento sono la tempesta perfetta, dice l'assessore regionale Giampaolo Bottaccin, ma questi non sono gli unici fattori. Ricordo però che la stragrande maggioranza degli incendi sono per causa umana, non sempre dolosa, a volte anche colposa, ecco perché lancio l'appello ad essere particolarmente attenti a questo aspetto. I mesi di febbraio e marzo sono statisticamente più a rischio assieme ad agosto e in questo momento le condizioni del terreno sono assolutamente favorevoli alla propagazione delle fiamme. L'appello di Bottaccino è rivolto ai cittadini. Gesti che possono sembrare innocui diventano pericolosi. Io lancio un appello ai cittadini di porre particolare attenzione in questa fase, in questo periodo, visto che anche nei prossimi giorni non è previsto che ci siano precipitazioni, di essere cauti nell'accendere fuochi, che non si potrebbe, anzi non si può, e anche nel parcheggiare l'auto o nel mozzicone della sigaretta che viene buttato per terra. Ecco, tutte queste azioni che possono apparentemente sembrare innocue, invece in questa fase, con questa siccità, sono assolutamente pericolose. L'attenzione deve essere massima sia da parte di chi effettua i controlli, come le forze dell'ordine, sia all'azione distratta del cittadino che non pensa alle conseguenze di un gesto apparentemente innocuo. Per esempio parcheggiare l'auto sul ciglio stradale, magari dove è molto secco, e poi ripartire. Ricordo che i catalizzatori che sono sotto le automobili funzionano a temperature anche di 800-900 gradi centigradi, quindi voi immaginate quanto sia facile l'innesco dell'incendio.